Rose Villain, che cosa hai rubato? Niente Ah sì, e dove ti trovavi ieri? Per la strada Smetti di mentire, ti hai fatto tu la rapina Giuro stavolta è l'ultima No, ti arresto! Non mi importa Ah no, e che fai? Prendi la mira, baby Ma che... Clic, boom, boom, boom Aiutatemi!